Kanyaman sta tornando a Budapest per le riprese della serie El Turco, che presto andrà in onda sulla piattaforma di trasmissione Disney, e Greta Ferro reagisce così. Kanyaman è tornato a far sentire la sua voce su Instagram dopo tutti gli allarmi dei suoi fan che da settimane cercano indizi sulla sua improvvisa scomparsa. L'attrice turca ha raccontato un momento particolare vissuto quando sono iniziate le riprese di El Turco. Ma ora si vedono le acque sotto i ponti e il nuovo video della star fa battere il cuore anche alla sua coprotagonista Greta Ferro. Ecco la reazione del giocatore al post di Yaman. Candyaman è stato protagonista di molte ipotesi da quando è andato a Budapest. La star turca più amata del momento, infatti, si è mostrata estremamente malinconica dopo aver lasciato la Roma, e molti hanno notato che è stata improvvisamente tagliata fuori dalla collega Francesca Chilemi dopo mesi di complicità dentro e fuori dal set di Viola come il mare. Si diceva che un assentimento non corrisposto avesse sconvolto Khan al punto da prendersi una pausa dal progetto El Turco, poi l'infortunio al piede in alcune scene d'azione, e infine il riavvicinamento con Demeo o con de Demir, cogliendo questa situazione come un'opportunità. La crisi matrimoniale del suo ex collega. Mentre Demeo ha rotto il silenzio, Khan, tornato su Instagram, ha spiegato di aver avuto un momento buio, ma di non aver vissuto nessuna delle voci a lui attribuite. Yaman è tornato su set a Budapest con spirito rinnovato e ha deciso di pubblicare un video per i suoi devoti fan che lo mostrano a cavallo alle prese con una scena d'azione dello show. Il video è circolato su internet nel giro di pochi minuti e ha raccolto moltissimi like da chi era felice di rivedere Yaman spensierato. Anche la coprotagonista dell'attore turco, Greta Ferro, è stata molto contenta di rivederlo in sella, sia fisicamente che concretamente. Tra i due sembra esserci una buona alchimia, nonostante la presunzione del gossip più brutale.